Che film ci guardiamo? Vabbè lo stesso Come lo stesso? Vabbè nel senso che non è che lo finiamo di vedere Ah no? Non lo guardiamo? Si all'inizio poi magari ci distraiamo, parliamo Che senso scusa? Ma tu cosa vorresti fare famiglia? Io che voglio farlo, io che decido io cosa voglio fare Mi devi dire cosa vorresti fare Qual è il vero motivo per la quale tu mi hai fatto venire qua? Dimmi che cosa vorresti fare Ma secondo te lui che cosa voleva fare secondo te Se ti ha invitato a casa per vedere i film Se vedi i film si andava allo cinema Ma pure tu chi può fare la Santanellina? Ora vuole farne capire che Santanellina è venuta qui a casa Ma smettila compa Io te l'ho detto di invitare a quel lato Fabiano Ma ma Fabiano, non vedi mai ti negava la mica Vabbè vabbè Ti vuoi lo film? Tecca i baffi con e batti il nuovo cinema La bacca cacciana Serata rovinata Ci vediamo un film Andiamoci un film Quando ci vediamo Vabbè lo stesso No va bene nel senso che No va bene nel senso che